pioggia. La mia mente già oberata, si può ben immaginare, tende sempre un po' a vagare e non resta concentrata. Se la pioggia poi l'aiuta ticchettando sull'ombrello come soave menestrello, la realtà ella più non fiuta. Senza olfatto e senza occhi, io coi miei pensieri sciocchi, persa in liquidi rintocchi.